Ciao Robert Piuu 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 Papà Piuu Che sei sceso? Voglio portarti sulla colazione Posso ancora girare, scattata mia Pronto? È andata a pagare il cuore Sono sempre io a pagarmi Beh, lo facciamo prima oggi che è più che ci rendita con calma Siediti, la colazione è pronta Dai Gomits, Gomits, Gomits Gomits, Gomits, Gomits Ulla vostra Geras Delle sei ricordata Non è passato tanto tempo Mi sembra di sì Eh, lo prendi L'hai? Bravo Ora mangia Ora colazione si raffredda Ciao Mi sei stupendo tutto Stupidoso Un'altra scatola Un'altra scatola Che cosa devi mettere? Vi aggiustiamo Vabbè A che proposto? Il tulipanno di Frank Chi ti ha? Non mi importa Frank Si aspetta qualcosa di speciale Si hanno preso perchè l'hai raccomandato tu Che succederà quando capiranno Che dice che è una perdita di tempo? No Mi devi cominciare a pensare alla tua deputazione In questo campo Un'altra musica anche tu Quando Frank Newman sbatterà il muso Non lo so Frank Veli era lì stamattina Hai provato a chiamarlo? La squadra sa quello che fa Frank Tu non muoviti Prova a richiamarlo Veli Veli non risponde al telefono Hai detto che è un ottimo direttore operativo Lo è Dai prendi la pallina Prendi la pallina Prendi la pallina Eh Cleopatra Sei un po' indormenta eh Sei durvenuto? No no Si tratta di te Non voglio più venire la tua risposta Facendo troppo affidamento sui tu Sono stati i miei vicini Sono stati corretti con me Non voglio abbandonarli proprio adesso Non ha niente a che fare con il ritorno di Rose in città Ma di cosa strego Poi dimelo tu il basta Prendi il modo in cui vi guardate Ah ho delle consegne da fare Vai Violet Attento a non aspettare che sia troppo tardi Quando comincerai ad affondare Potrei non essere lì per salvarti Certo Ma quella pallina non c'è credo lì Ma forse era questa Si è staccata Vuoi giocare nel tuo gioco Gomez? Che cosa hai che non va? Poi dimmi tu quando Poi dimmi tu quando spegnerlo Poi è stufo Ok Gomez se si diverte Vuoi rompere le paie dell'albero No non c'è la pallina Ma perché si è staccato? Ecco la mia Ciao Gomez dobbiamo fare il caffè Basta Riposa un pochino dai Basta Ok dopo Gomez Basta Basta A presto A presto A presto